Lì vicino a Dio e accanto al posacenere ti ho lasciato una cosa da leggere. L'ho scritta in una lingua che non conosco, sotto dettatura di una voce che masticavo a stento, infedele come uno specchio. Leggila a tuo modo, annusando le parole, balbettando ad alta voce, o reso muto dallo stupore, aspettando un'altra alba incensurata, senza più morte né speranza. Medita e dimentica, quando poi l'avrai terminata. Prima di rimpiangerla, poggiela di nuovo accanto a Dio, ma un poco più vicino.